Gesù, nel tuo cuore squarciato metto questa mia pena, la copro con la tua passione e morte, con le tue sacre piaghe, con il tuo preziosissimo sangue, con i dolori e le lacrime di Maria Santissima, con i meriti di San Michele Arcangelo e di tutta la Corte Celeste, con i meriti di San Giuseppe e di tutti i santi beati del Cielo e con i meriti di tutti i santi e giusti della terra e delle anime purganti. Gesù, pensaci tu, io non ci penso più. Gesù, pensaci tu, io non ci penso più.